Bella raga, prima ho fatto una win Raga, prima ho fatto una win in singolo, 8 kill Adesso sto facendo un attimo sto video, raga Perché posso anche vincerla questa, 1v2, raga Tengo 4 kill, cazzo Non dire parlarci Dai! Alleluia Non vedo un figo Io sono bello, figo Ho detto non vedo un figo Che ne dice vado a prendere loot Quello davanti a me io No, no, no Eh, infatti non sono Che hai detto? Eh, soffa il video Dopo faccio la live, dopo questa partita Cerco team God, ho fatto una sfida raga, gg per me Livello 15 in una partita Due livelli in una partita, gg per me God, mi hanno dato lo spray della banana Ok, si stanno fai dando due team Speriamo che stai due team E non faccio i cazzi miei, ovviamente Mica sui coglione E' capitato se trovi un cecchino o un e-drop Che cazzo combino? Eh, un cecchino O un lancerati Che cazzo combino? L'altro è atterrato Non cambia nulla alla fine Vabbè, una jump Buono Prendo anche l'altro, che dici? Se mi spara, no, tengo la jump Buonissimo Secondo me hai fatto la scelta sbagliata No, fra, perché adesso ci vuole un anno per farci Per farci un medikit, cazzo Ma sai quanto cazzo me ne frega La usi molto la mitra di dieta Il mitra la voglia Tengo il nonno, sono di tuo Da cazzo No, fra questo qua e insieme Mi sento Destruggi l'albero Tra, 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 tra Entra da certo e tonnella sopra il sotto Tra, tonnella sopra il sotto Tra, tonnella, tonnella Eh, l'ho visto Bravissimo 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 Certo che tu puoi fare l'inzio Il summer speed Ok Uno video Viva la Lo stavo dicendo nel video Viva la tua morte Bravissimo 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 Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Io ho detto adesso la vinco Cioè ero sicurissimo Secondate perché ho ricaricato il lanciarazzi Secondate perché quello la faceva cadere Non aveva shield Non aveva shield Non aveva materiali Ero pieno Meno male ho trovato il lanciarazzi Lo so non dovevo busciare Lo avevo allo spazzo ed ero fottuto Cioè rimanevo praticamente con un trio di vita Se mi favo un cento E lo squartavo Perché mi hanno dato 500 v-back Fra Ho 920 v-back Ma mi provi solo eric 500 v-back mi regala Fra l'eric mi ha regalato 500 v-back A caso Vero lo giuro Avevo 400 v-back Adesso ne ho fatti 500 Come cazzo ho fatto Io oggi ho fatto molto Tantissimo Vero Se mi shop il pacchetto Se mi shop il pacchetto Vado a 1500 v-back Aspetta un attimo Devo un attimo Staccare il video Lo pubblico E poi faccio la live Ok Cerco di Sì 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 Sì